perché noi abbiamo dimostrato che si può fare. È diventato oramai il suo motto, conosciuto ai più come il Brugni pensiero, che tanto richiama i suoi illustri precedenti cinematografici. Si può fare! A Marghera, a Mestre, a Zelarino, nei vari posti, a Campalto, a Favaro, in tutti gli interstizi che ci sono, dove ci sono ramaglie, abbandoni, lì si deve costruire, non si può, si deve, se il privato ha voglia di tirare fuori le proprie energie, le proprie risorse, noi glielo faremo fare. La prolificazione selvaggia di alberghi e B&B in ogni dove è tra i punti contestati al sindaco Brugnaro, obietta il PD veneziano con il parlamentare Nicola Pellicani. E penso anche a tutti gli annunci fatti non tanto per lavorare sul consumo del suolo zero, per lavorare sul costruire sul costruito come stanno facendo tutte le città e le regioni più avanzate d'Italia e d'Europa, ma per fare l'esatto contrario, cioè per rifare la colata di cemento di Mestre a terraferma. Però questi continuano a dare ronge del Leo, non c'è niente da fare. Alcuni nasce così. C'è uno che dice che un palasport, che un privato vuol pagarsi sulla terra sua, non ha da farlo là, ma sulla terra di un altro, che non sa niente della sua idea. E questo fa il parlamentare della Repubblica. E credo che Brugnaro, il suo bilancio sia fallimentare, tanto più in una stagione come dire, ricca grazie all'attenzione dimostrata dai governi di centrosinistra, prima dai governi Renzi e dai governi Gentiloni. Ricordiamo il patto per Venezia innanzitutto, ricordiamo adesso il rifinanziamento per la legge speciale che non avveniva da anni. Si voterà questo la prossima volta, perché noi abbiamo dimostrato che si può fare. Si può fare! Si può fare in 4 anni e mezzo un sindaco gratis, sì, me lo posso permettere, ma votatene uno invece che gli date 7.000 euro al mese, bravi, cacciamo Brugnaro perché è antipatico. Questi sono i temi che abbiamo di fronte e mi sembra che su questo la giunta Brugnaro sia davvero fallimentare.